via francigena passo questo punticello aggiungendo la bici a mano e questo ridente fiumiciattolo segna il confine tra liguria che ho qui alle mie spalle e toscana che ho qui davanti moda qui dove andare verso il mare il mare via francigena sud via francigena nord eccoci qua eccoci qua